Dove si perde l'ognomo di notte fra le scale di quella casa in campagna? Sale le scale l'ognomo della casa in campagna, sperduta nel bosco. È mattina e dalla finestra ammira il giardino curato dalle piante sacre. L'ognomo dai peli grigi e i tratti distorti cammina silenzioso di gradini di quella cupa casa di legno, illuminata da piccole lanterne. Profondi canali rugosi gli deformavano il viso cariginoso e chino dai neri occhi spenti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti